le ciminiere stan sull'alto sfondo della luce invernale ne portano il gran peso fosca reggia d'un cielo che s'abbuia ma l'orlo suo giù brucia soglia d'oro lontano tra spogliati alberi case e steccati e depositi là dove la metropoli sappiana su rotaie di ghiaccio avanza a stento un treno merci e lento poi scompare e di poveri spunta un cimitero pietra su pietra nero scrutano i morti da quel loro buco la fiammeggiante sera divino forte ha il gusto le spalle al muro siedono tessendo perretti di fuliggine sopra le tempi ossute la marsigliese cantano l'antico inno di lotta